La reserve fu programmata perfettamente e non sarebbe stata possibile senza il coinvolgimento di Sammy Robinson, Lincoln Clay e il resto della mafia nera Ok ragazzi come vedete stiamo al secondo episodio di Mafia 3 Li sto caricando ragazzi uno dietro l'altro perché questo gioco lo voglio finire E voglio capire la storia di questo gioco quante fighe Appena tornato dal Vietnam Proprio così Ero un marine nel pacifico e credimi anche se sei a casa non significa che sei tornato Hai capito? La gente qui non può capire Non capirà mai Ehi, tieni il culo fuori dai guai Ultime parole Sacrosante Ecco là, già che è arrivato questa macchina Scusa il ritardo Sono rimasto impantanato sul ponte Non ti preoccupare Mi scusi signore, sto cercando il mio fratellastro, Lincoln Clay, l'ha visto? Una volta andava in bestia anche per un minuto di ritardo Baciami il culo, eh Eccolo qui Come è andato il viaggio? Considerato che è la prima volta in quattro anni che nessuno mi dice dove andare, cosa fare o come farlo È stato fantastico? È stato fantastico Come va con il vecchio? Dai, non farmi parlare di papà Deve togliersi le fette di salame dagli occhi Come al solito allora Cazzo fratello, tu non hai proprio idea Merda, Alice è una meraviglia Proprio come l'ho lasciata Persino io so che non si scherza con la tua auto Ok, forza Voglio andare a casa Ah bene, così si fa pure io, darò davanti Mi finiscono i ragazzi e lancio la bottiglia fuori dal balcone Ok, imposta percorso Premi il tasto della mappa per aprire la mappa per premia Se c'è una missione di una mappa Premi X, per aver capito Usare le per scorrere dagli obiettivi disponibili Ok, quindi Andiamo su Obiettivi Ognuno ha la sua fetta Guida fino al bar di Sammy Ok, perfetto Allora, Sammy commessa la cava Quando è arrivato il telegramma sul tuo ritorno a casa Hai nervi a fior di pelle E se l'aereo cade E se il treno è in ritardo E se lo richiamano indietro Poi si metteva davanti alla finestra della cucina a bere il suo whisky Come se si aspettasse di vederti arrivare sul marciapiede Oh, non dire che te l'ho raccontato Non lo farà Dopo mamma Cazzo Sai come è diventato Dopo averti visto sarà felice Attenzione della polizia La polizia ti attaccherà se commetti Crimini e agisce in modo sospetto Infrange il codice stradale nel suo raggio di attenzione L'attenzione della polizia è rappresentata Da indicatore blu al centro Ti ricordi Marty e Ron Langford? Certo Si sono spostati a Empire Bay un annetto dopo la tua partenza E hanno iniziato a vendere erba Mi hanno chiamato e mi hanno chiesto se ne volevo Io dico, certo Per quel che mi riguarda sono soldi gratis Poi un mese dopo Marty mi ha scritto Che erano passate l'eroina E che cercavano un socio da queste parti Sammy non l'avrà presa bene Non gli ho mai detto dell'erba Di quella non frega niente a nessuno Ma di questo dovevo avvertirlo Non ho fatto in tempo a finire che si è messo a gridare Che non vuole avere i federali Cazzo la macchina è tua Spaccala finché vuoi Comunque Ti dicevo Non ho fatto in tempo a finire che si è messo a gridare Che non vuole avere i federali tra le palle Che mi sono bevuto il cervello E mi sono messo a spacciare tra i ragazzini del quartiere Noi non vendiamo droga ai ragazzini Come se avessero soldi Scherzi a parte L'eroina è roba piuttosto seria Conoscevo dei tizi in Vietnam che ci sono andati sotto Alla fine hanno fatto incazzare la persona sbagliata E ci hanno rimesso la pelle Lo so quanto è pericolosa cazzo Per questo voglio parlare con Georgie Figurati se salti da retta Georgie dice che può impedire al suo vecchio di scoprirlo Giriamo alla larga dal lollo e da fresco Vendiamone il french one Lo zio di Georgie non dirà un cazzo finché gli diamo una fetta Non lo so Georgie è uno a posto Ma l'eroina non è uno scherzo Vieni con noi Sono sicuro che dirà di sì se dividiamo in tre Vedremo Però adesso voglio stare in disparte e capire la situazione Ok Va bene Forza entriamo da davanti Non voglio che il tuo culo d'eroe di guerra passi da retro Guardate chi ho trovato a chiedere l'elemosina davanti alla stazione Ciao Ciao Ti ho mandato a prendere Lincoln Clay Non il negrone che se l'è mangiato Merda vecchio Finalmente un posto dove sapevano cucinare Bentornato a casa figliolo Come stai? Starò meglio dopo aver bevuto un po' di quel whisky Hai sempre amato i whisky di frumento Vorrei fare un brindisi ragazzi Mio padre diceva che il valore di un uomo si misura con il segno che lascia nel mondo Quando Lincoln mi disse che si sarebbe arruolato io ero contrario Troppo pericoloso dissi Lascia che combattano la loro guerra dissi Ma poi capì che Lincoln aveva bisogno di lasciare il suo segno Ed è proprio ciò che ha fatto Sono così Orgoglioso di te Per Lincoln Bentornato alla Maison Per Lincoln Bentornato alla Maison Buona saluta È bello rivederti Lincoln Ho pregato tanto per te Lo apprezzo molto padre Allora chi ha voglia di devastarsi? È difficile spiegare cosa si prova Tornando dalla guerra Euforia Paura Colpa Immagina di essere intrappolato In una stanza buia E non puoi scappare E ogni paura Ogni incubo che hai mai avuto È là dentro con te Non c'è via di fuga Da niente E poi Un giorno Si apre una porta E sei libero di andare Così di colpo Il problema è Che hai fatto pace con il terrore Con la paura di morire E ora parte di te Non riesce ad abbandonarla Ma che altra scelta Hai? Tutti i soldati attraversano quella porta In un modo o in un altro Amico, quel whisky farà male domattina Diavolo E tu dormici sopra La stanza è come le lasciate Mi piazzerò in cantina In cantina? E per che cazzo vuoi dormire là sotto? Ci vediamo domattina Amico La guardia deve averci mandato In pappa il cervello Vai a dormire Quindi se dormiamo Diventa giorno Come centri a cinque E non che In pappa con sempre Eeeh Super bene Abbiamo a malabena la grana per tirare avanti Adesso paghiamo tutto quel cibo A Cristo santo Attento a quella boccaccia Non saremmo in questo casino se mi avessi ascoltato Che casino Nulla di cui tu debba preoccuparti Rincon Ho tutto sotto controllo Sotto controllo? Dannazione Ragazzo non te lo dirò ancora E allora fa come vuoi Vecchio Lascialo stare Deve calmarsi Ti dispiace dirmi perché è così agitato? Abbiamo avuto dei Problemi Con gli haitiani Ma come ti ho detto Tutto sotto controllo Bene I furgoni sono carichi Direi che fuori c'è abbastanza roba per Devo Tornare più tardi? Per festeggiare Il tuo ritorno sano e salvo Ho fatto una donazione a padre James Gli ho dato del cibo da Distribuire alle famiglie bisognose Speravo che mi dessi una mano Lincoln Così vedi un po' il quartiere Questa cosa con gli haitiani È molto seria Ah Conosci Ellis Basta che qualcuno lo guardi storto E lui si infiamma come un cerino Come dicevo posso tornare Sciocchezze Lincoln deve uscire Godersi la giornata E poi Voi due dovreste passare un po' di tempo insieme Forza Quella gente aspetta da mangiare Vabbè vedi Lincoln un paio di volte Non appena torno E mi disse che voleva Lasciare la città Andarsene in California Lui aveva un amico Ex militare Che poteva trovargli un lavoro Nel cantiere navale di Mayer Island Ed era tornato soltanto Per dire addio ad Ellis e Sammy Ma poi venne a sapere di Alcuni problemi che Sammy aveva con quegli haitiani Quindi decise di restare ad aiutarlo Miei tieni erano davvero pericolosi Ma Lincoln non avrebbe rinunciato Per quanto fosse cambiato Lincoln restava sempre leale Saldature penso Tre mesi da apprendista Poi il sindacato ti fa entrare L'hai detto a Sammy e a Dennis? Non ancora Pensavo di aspettare qualche giorno Non volevo saltarli subito addosso Visto che sono appena tornato Vogliono sentirselo dire Ma cambieranno idea Devi fare la cosa migliore per te stesso Vai e inizia a servirli Io torno tra poco Salutami tanto Sammy, Lincoln Sì signore A sto caldo Cuore caldo Sempre Grazie Ciao Sei davvero una benedizione Lincoln Grazie Piacere mio signore Sei qui da un paio di giorni e già ti hanno messo sotto Ah, con piacere Vuol dire molto per tutti noi Non invecchiare figliolo È una merda Vedrò cosa posso fare Ehi la Lincoln Come fa, Regine? Tutto bene È bello rivederti qui nel lollo È bello rivedere i tuoi begli occhi madoni Li trovi a casa di mia zia Insieme a tutto il resto del corpo Lincoln Abbiamo problemi Corri, Regine Guarda, abbiamo finito con te, Lincoln Tocca a Sammy Allora, scavalca Merda Via Dovevi proprio fare una cazzetta Attenzione Dovreste vergognarvi Puoi morire? Oh Uhhh Peccato E noi stai Un pezzo di merda Penn describing Perché, nega, havalo te schallbere Azzurì Francois Papadoc Duvalier Fu eletto presidente di Haiti nel 1957 Nel 1959 aveva già creato una polizia segreta La Tonton Macoute E la gente cominciò a scappare La maggior parte si insediò negli Stati Uniti del Sud Assieme alla brava gente, gran lavoratrice C'erano criminali incalliti Che formarono l'ossatura della banda haitiana Lincoln scoprì che stavano nella paluda Ed erano guidati da un uomo di nome Baca Ah, tu e padre James avete già finito? Ci hanno aggredito gli haitiani Mi è arrivato il momento di dirmi che succede qui Sì Credo sia ora Sei o sette mesi fa La gente del Lollo ha iniziato a subire rapine Soldi, gioielli, cose del genere Non ci abbiamo messo molto a capire che erano gli haitiani Poi quei bastardi hanno iniziato a prendere di mira la lotteria Di quanti soldi stiamo parlando? Quanto? Abbastanza da metterci nella merda con Sal Marcano Sono tre mesi che non lo paghiamo Cristo santo Se mi occupo di loro potremmo metterci in regola con Marcano, giusto? Ci penso io a Sal Ci conosciamo da molto tempo Ma questa storia con gli haitiani Deve assolutamente finire Tu ed Ellis dovete occuparvene Come li troviamo? Negli anni venti Quelli estraevano il sale dal bayou Avevano anche costruito una baraccopoli Quando arrivò la depressione la abbandonarono Possono essere venuti solo da lì Ci serviranno armi e munizioni Abbiamo da fare contro tipo... Chiama questo non marano I haitiani, messicani, una cosa del genere Ma è meglio non farlo da qui Non ha senso metterli su chi vive Oppure potremmo battugliare Lollo Rintracciare e ammazzare fino all'ultimo di questi stronzi Così non dovremmo più preoccuparsi L'ultima cosa di cui ha bisogno questo quartiere È gente di colore che si uccide a vicenda Lo faremo in silenzio Lontano da qui Una volta che avremo eliminato il capo Gli altri se ne andranno da soli Fiditi E va bene, soldatino Faremo come vuoi State attenti Gli haitiani sono gente tosta Non dovete sottovalutarli mai D'altra parte Il seminavento Raccoglie tempesta È giusto Ragazzi Noi chiudiamo qui questo secondo episodio di Mafia 3 versione PC Ci vediamo in un prossimo episodio Bella per voi Ciao a tutti